E quello che dico, sai che i genitori che ci ha ammasso più economi stranieri mi pensa, prima il putteo, perché essere un figo magari ancora ancora o una bea tose insomma, non voglio dire la parola figa ancora ancora può andar bene, magari lo porto con una certa personalità se sei un sfiga, sei una condanna e pensai che i poveri nonni, non mi ricordo più che che telenovela che era, che era una suelen, una roba così Dallas Dallas, ti pensa al puro Mario trovato che dice ah guarda, se no tu non mi ne vuoi da suelen ragazzi, hai una vergogna Matteo, prego pensa che una volta che doveva nascere il mio primo bambino, Mattia tra i vari nomi che si pensava, mia moglie, a Lara, mi fa ascolta, mi pensa lì anche il nome Amos mi ha detto, beh, Amos, Amos Trinca si, vedi adesso ho fatto anche il contrario, guidamos, trinca, trincamos no, cambiamo nome ragazzi, pensai che grazie a tutti io sono un femminibanker reggiro il mondo nuovo street, ho un figlio di nome, Brian va al college e con lo snowboard Brian va con lo snowboard e lo skilip io sono un imprenditore gioco in borsa e a casino, mia figlia si chiama Sharon e Coca-Cola e mi adora lo squash Sharon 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 e con un consorzio agrario sa' me se sa' chi ne ho rea anche a me i meccasinomi stranieri ma non ho proprio una idea non ho capito idea e casa che ho rea non ho capito idea ma un dita in botella come una illuminazione che non pensai che sia bauco in magazzino a soluzione e a goccia amata nari nari porto no as è una cosa trasparente e protettiva che piace a brosa e a mattina a goccia amata nari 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 e a strappone sia col sole che qua piova as è forte a me nari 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 il nari m agrario, se a me sei sacchi d'eurea, mi fioe vengo a aiutarmi, da quando c'era potea, almeno spot, più sacchi d'eurea, più sacchi d'eurea, sono orgoglioso di me fioe, a sera gran soddisfazione, uomo un nome così davvero, natura e quali pure il video, e a goccia amata, nai, nai bortoio, ha senatosa, trasparente e protettiva, che piace a brosa di amortina, a goccia amata, nai, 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 e questa zona si è perso confiunva, a sè tosta e amera vamos Fernando, Giulio Abrato, Marco, Ruggi, Ruggi, Ramon, Joe, Dimitri E a goccia vada, nari, nari borgoglio Asi una cosa trasparente e protettiva Che piace a brosa di amatina A goccia vada, nari, nari, nari E a sta foro sia col sole che co' a piuva Asi una cosa trasparente, nari, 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 nari Scusami, spero che ti sia capitato qualcosa di grosso a te Sento che ti dà fastidio Ma a manna ti siamo uscita Fermi Guarda che mi sogna le note Ma no, va su, sta solo No, vieni su perché con questa è una roba Vieni su, vieni su Questa è che è tutto io, scusa, pausa E so con i che gà Guarda che roba Ma si arriva anche un cartello scritto Angios è qua dal vivo Mamma cari Tutti che hanno travesso e spai Ma no, se o se spai Che fastidio Ma cosa che ho combinato Una laurea Una laurea Perché si laurea Devo sposarmi il 25 agosto Ma che tu Bevo col fresco e fatto bene Ma mi non so, ma cosa si Tu hai una tetta leggermente più grossa De che altra Matteo, se non ormai tutte le donne Si, ma no, il triplo De che altra Boh, ascoltami Non so neanche cosa dire Ti ho fatto talmente schifo Che ti mi hai cavato le parole Allora, ti fai una roba Siccome la prossima canzone Ha una carica erotica Veramente alta Ti ti metti la davanti E ti metti tutta la canzone Dai Si, si, dai Ma sto qua puoi toccare Guarda che lo devo tenere da su Eh, lo tenere da su Eh, lo tenere da su Il giuogo Cosa hai detto il 52 di pie? Cosa hai detto il 52 di pie? Cosa hai detto il 52 di pie? 47 47 Ma è una bel pie Neanche Maurizio Paradiso Gli ha ricevuto fatica Boh E ora Ti dovresti ringraziare i tuoi amici Per averte fatto una figura da merda